moriva oggi, 26 febbraio del 1266, nella battaglia di Benevento, una delle più importanti della storia europea, Manfredi di Svevia, re di Sicilia, la cui vicenda è stata resa celebre e immortale da Dante. Vogliamo ricordarlo nel 755° anniversario della sua morte, attraverso le commoventi terzine del Purgatorio del canto terzo. Poi sorridendo disse: «Io son Manfredi, nepote di Costanza imperatrice, ond'io ti priego che quando tu riedi vadi a mia bella figlia, genitrice dell'onor di Sicilia e d'Aragona, e di che il vero a lei s'altro si dice. Poscia ch'io ebbi rotta la persona di due punte mortali, io mi rendei, piangendo, a quei che volontier perdona. Orribil furon li peccati miei, ma la bontà infinita ha sì gran braccia che prende ciò che si rivolge a lei. Se il pastor di Cosenza, che alla caccia di me fu messo per clemente allora, avesse in Dio ben letta questa faccia, l'ossa del corpo mio sarieno ancora in co del ponte presso a Benevento sotto la guardia della grave mora. Or le bagna la pioggia e muove il vento di fuor dal regno quasi lungo il verde dove le trasmutò al lume spento. Per lor maledizion sì non si perde che non possa tornar l'eterno amore mentre che la speranza a fior del verde. Vero è che quale incontumace amore di santa chiesa, ancor ch'al fin si penta, starli convien da questa ripa in fore per ognun tempo ch'egli è stato 30 in sua presunzion, se tal decreto più corto per buon prieghi non diventa. Vedi oggimai se tu mi puoi far lieto, rivelando alla mia buona costanza come mai visto, e anco questo divieto, che qui, per quei di là, molto s'avanza. Figlio naturale di Federico II di Svevia e della nobile Bianca Lancia di Monferrato, nasce nel 1232 a Venosa, patria del poeta latino Orazio. Si forma culturalmente alla corte di Palermo. Nel 1250, alla morte del padre, a soli 18 anni, assume i titoli di principe di Taranto e di reggente del regno di Sicilia, in nome di suo fratello Corrado IV di Svevia, che è in Germania. Alla morte di quest'ultimo, nel 1254, gli succede il figlio Corradino, di soli 7 anni, Manfredi. Diffondendo la falsa notizia della morte del bambino, si fa incoronare a Palermo re di Napoli e di Sicilia. Per questo Papa Innocenzo IV lo scomunica. Re Manfredi continua la politica di Federico II, lottando contro i comuni guelfi, sostenuti dalla Chiesa. Papa Clemente IV, di nazionalità francese, esorta il fratello del re di Francia, Carlo d'Angiò, a scendere in Italia e a Roma il Papa lo incorona re di Napoli, legittimando così il suo intervento per la conquista del regno di Manfredi. A Benevento, nella piana della Gradella, avviene lo scontro decisivo fra i due eserciti e Manfredi, combattendo valorosamente fino alla fine,
trova la morte a soli 34 anni. Ritrovato il corpo, gli sono tributati gli onori militari da parte dei soldati francesi, che depongono ciascuno una pietra, formando un tumulo, la grave mora di cui parla Dante. Nell'incontro con il sommo poeta, Manfredi si presenta come il nipote dell'imperatrice Costanza d'Altavilla, madre di Federico II, ultima discendente della dinastia normanna. Racconta di essere stato sepolto presso il ponte di Benevento e che le sue ossa sarebbero ancora lì se dopo qualche tempo il vescovo di Cosenza non le avesse prese per disperderle. Le sue spoglie, con un convoglio funebre a candele spente, furono portate fuori del territorio del regno e deposte in una località quasi lungo il Verde, come allora si chiamava il fiume Garigliano. Manfredi spiega che chi muore scomunicato, ma si pente in punto di morte, deve attendere nell'antipurgatorio 30 volte il tempo che è rimasto fuori della chiesa. Raccomanda a Dante, quando ritornerà sulla terra, di dire la verità a sua figlia Costanza, madre dei re di Sicilia e di Aragona, che non si trova tra i dannati, come si diceva, ma che è salvo per essersi pentito in punto di morte, affidandosi alla misericordia di Dio e alla sua infinita bontà, che perdona sempre chi si pente. Manfredi chiede di pregare per lui affinché sia abbreviato il tempo dell'attesa e possa iniziare l'espiazione dei suoi orribili peccati nel purgatorio.